La stessa paura Vedo nei vostri occhi La stessa paura Che potrebbe attragliare il mio cuore 2, 1, azione Chiudi gli occhi Via Sto pensando Al discorso di più Ti pare uno sguardo truce Via palpebra Azione Oh cazzo Porca puttana Merda Grazie Grazie Io ho visto cose Che voi uomini non potete Neanche immaginare Azione 1 azione ma non addosso a me merda